Steph, cosa dobbiamo fare quest'oggi? Va bene, è una giornata abbastanza tranquilla e normale Dobbiamo rotolare con una palla fatta di pietra Gigantesca Distruggere tutto quello che troviamo E dopodiché cercare di sfondare un portone gigante Che permette di arrivare al nemico avversario E di sconfiggerlo Allora, già quando mi hai detto nemico, distruggere, rompere cose Va benissimo Io sono felice, possiamo iniziare a giocare E ragazzi, come va? Io sono Fere Niki Io sono Steph, perché stai come Rocco Fegis 2 E siamo qui in questo nuovissimo gioco Prontissimi a sfidarci, a distruggerci, ucciderci Va bene, Fere Ci stai? Te ne prenderai amaramente Perché io sono l'egizio più famoso Allora, nel mentre che tu parli Inizio a mettere le mie difese, Steph Allora, volevo spiegare un pochettino Praticamente, io ho il mio sorta di castello Fere al suo castello Si parte che dobbiamo creare delle difese per difenderci Dopodiché utilizzeremo la nostra bellissima palla gigantesca fatta di pietre E dovremo cercare di distruggere il castello dell'avversario Quindi, mettere le difese bene è una cosa molto, molto importante Se vogliamo riuscire a vincere Io pensavo di mettere un po' di elefanti Utilizzerò la tattica elefante Si chiama così, tattica elefante Allora, così, così Questo qua, perché io presumo che tu verrai rallentata pesantemente E spero che vada bene Allora, io sono pronto a partire Un attimo, ho quasi finito Ma tanto, non dobbiamo andare in contemporanea Io parto Oh, mamma mia Povero, ho distrutto un po' di persone Esatto, per quello ti dicevo Ti vedo, strovello Perché così mi vedi andare Vedi come sta andando Per adesso, Fere, devo dire che sto facendo delle ottime curve Con la mia bellissima Bravissima Solta! Ma come hai fatto? Ma dai! Eh, ma adesso cado Non potevi fare queste cose Cioè, non poteva durare all'infinito Eh, lo so No, no, era chiedere troppo Sono d'accordo Oh, oh, oh Ok, un pochettino mi è rallentato Anche in salto 185 di danno Schivato tutto Eh, Fere Ma è stato schistissimo Sai che c'era un po' una stradina? Eh, non la notavo dall'alto Però non è giusto Allora, allora Io qui mi sto arrabbiando, Steph, eh Mi sto arrabbiando tantissimo Te lo dico già Te lo dico già Che qui le cose non stanno andando bene Perché io Io sono esperto in distruzione Parti! Non in strategia, capito? E quindi nella struttura Allora fammi vedere adesso Cosa tutto distrugge con la tua palla Però dipende Se tu sei andato bene in strategia Oh mamma, Steph, è stra difficile Dove, dove, dove Eccola, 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 eccola Ah, aiuto, stracurva È stendendo velocissima Stai attenta, eh Che altrimenti caschi Oh mamma, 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 mamma Ok No, Steph Oh, ma che volo Come fai a fare sta curva? Me lo spieghi? Non ci sono riuscito neanche io, infatti Come fai? È stra difficile Fai tutto con calma adesso Sì, certo Dopodiché devi accelerare alla fine E sperare di superare le mie difese Che devo dire che sono davvero toste Ma io non capisco le strade, Steph Sì, è molto difficile Vediamo se riesci a passare Ok Eeeh Mi ha avventato un sacco E guarda anche gli elefanti Guardate, la stanno massacrando Siamo seri La stanno massacrando Allora, ringrazio che ho saltato Perché la mia palla era totalmente distrutta Ho fatto 50 di danno Allora, questo gioco è molto brutto Fa schifo Molto brutto Hai visto come l'ho funzionato bene le mie difese? Allora, mi ci devo impegnare Allora, c'è un dettaglio importante che non sai Se tu Mi dice le cose dopo che vince No, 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 no E adesso Ho fallito È importante adesso Quindi non mi insultare Se tu distruggi delle difese Come mi hai distrutto un sacco di difese Ok Lì io non posso ricostruire Quindi lì ci sarà per forza un buco Posso costruire più in avanti Però non posso costruire in quel punto Ma io sto vendendo tutto Vendendo? Sì, puoi vendere E perché vendi? Perché voglio rifare Non ha funzionato la mia difesa Quindi è normale che vendo e la rifaccio Steph Se è stato un fallimento Non mi sembra una buona idea Tenerla Scusami Non mi fare queste domande Va bene, va bene Va bene, va bene Questa la voglio mettere di così Dopodiché condiamo il tutto Con un sacco di torrette Nella speranza che ce la posso fare E vediamo un pochettino come va Ho fatto una muraglia e basta Una muraglia C'è solo torri? Quasi No, vabbè Ho messo anche le altre difese Però ho messo tante torri Per cercare di proteggermi Ok, vediamo come andrà Questa volta voglio provare A non cadere neanche una volta Perché qua bisogna migliorare È difficile Ad utilizzare il macigno Quindi mi sto un attimino Concentrando E devo dire che me la sto cavando meglio Mi stai vedendo? Sì Vero che sto andando bene? È spesso come si frena Quando sei Sì, basta che fai l'analogico all'indietro Ah, ok, perfetto E invece se vai in avanti Io sono riuscita a frenare Se vai verso avanti Ovviamente va più veloce Esatto, io ho preso Ok, allora Queste mura è facile schivarle così Poi basta saltare Però a me lì non faceva mettere difese Questa cosa gialla Scusami, eh A cosa serve questa cosa gialla? Io pensavo non potesse Basta No, io esco Finito Riniziamo questo video da capo Perché fa schifo, ok? Lo riniziamo Cancelli tutto E lo riniziamo Dai Ma povera Aveva fatto la muraglia Sì, ma Allora questo gioco Scusami, è fatto molto male Se te lo dico Tu hai il bordo blu Allora Il bordo blu vuol dire Che non puoi mettere le cose No A che serve allora il bordo blu? Oh, non lo so C'è un bordo blu Sì, è vero Siamo d'accordo Però io posso costruire Nel bordo blu Ah, carissimo Stai fulminando Sì, ti ha fatto un fulmine Hai visto che bellino? No No, non lo voglio il tuo fulmine Sì, sì, sì Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Cioè, mi devi pure fulminare Mosto qua, eh Ora che l'ho scoperto Bene, guardate, guardate Scusa se ti sto dando fastidio Non mi picchiare dopo Ok, è arrivata le difese Vediamo se riesce a passare Vediamo Eh, no Però mi hai buttato giù, eh Però c'è Perché l'elefante Eh, esatto Mi piace un sacco Fa quella roba lì che sbalza E mi sembra davvero forte Rispetto alle altre cose Mi sembra davvero forte Però questa volta Un po' di danni me li fai comunque Sì, sì, sì Sai che io Tipo tra dieci secondi sono arrivato Quindi è poco tempo No, smettila Smettila Ma mi hai detto che me le facevi mettere Oh, cavolo, cavolo, cavolo Cavolo Ti devo spaccare la faccia Metto anche Eccolo Uuuuh Dove vado? Dove? No, gli elefanti no Gli elefanti no E tu pure altri elefanti Ciao elefanti Ma non fa mettere questo Ciao Non è giusto Sono caduto a solo Ecco Volevo prendere in giro gli elefanti Mi sono auto-ucciso Io però Continuo a mettere altre trappole Però credo di essere Lo faccio Lo faccio nel frattempo Che tu passi Fere Hai vinto Fere No, perché adesso guarda Puoi anche Diciamo Divertirti Sì Prima di schiacciare Non è divertente Niente divertente Sono qua Niente divertente Guarda La tua corte Sapete cosa è successo Consolini Che Steph Ha fatto un sacco di partite Con Lion Prima di giocare con me A me non ha fatto Neanche giocare Quindi lui ha già capito Le tecniche migliori Senza dirle a me No, no Devo mettere Sei di quelli Che andrebbero pugnalati Alle spalle Nella guerra Ma perché? Perché i traditori Vanno pugnalati Alle spalle Ma non sono traditori Sempre Sì che lo sei Steph Comunque sì È vero Ho giocato con Lion Abbiamo nerdato un po' È vero, vero Più di un'ora è nerdato Altro che un po' Guarda Sì, è vero Vediamo Sto ultimando le difese Ah sì? Sto ultimando Vedremo, vedremo Io sono quasi arrivato Fere Adesso dove devo andare No, era verso sinistra Ok, ho fatto Ho fatto Ho perso un sacco di velocità Ok, sono praticamente arrivato Sono arrivato Vedo le tue difese Le salto con un solo salto Lo so che ci posso riuscire Lo so Che ci posso Riuscire No, salta pochissimo No Porca miseria Ma mi hai sgonfiato Le mongolfiere Sì Ma dimmi te che mi hai sgonfiato Le mongolfiere Non riesco a fare nulla Sto perdendo un sacco di vita No, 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 no Almeno ti distruggo le difese Maledizione Non distruggermela Non ci provare Aia, aia Guarda, ho pochissima vita Guarda, non ti stavo distruggendo Devo farti danno Devo farti un po' di danno Quanto ti faccio? Quanto ti faccio? 99 Ok Questa volta Ho fatto delle belle difese Sono molto soddisfatta, Steph Vado Tocca a te È quasi arrivata È quasi arrivata È quasi arrivata È quasi arrivata Secondo me La facciamo impazzire Secondo me Vediamo La facciamo impazzire Buuuu No, non esplodere ancora Ok Non schivarli Le schivo Le schivo No Ok E vabbè Ma si è andata Nelle lande Però si è lenta Eh lo so Quanto danno mi fa? Sono molto lenta Sono molto lenta Mi Barack Mi har Get Совet Migra Mi sensational Miparable E M Mi Ti spacco la faccia, Steph Cosa vuoi spaccare? Ti spacco la faccia Ok Consolini le ha chieste lei le nuvole Le ha chieste lei E con la prima fulmine Basta, Steph Adesso Guarda, primo e ultimo video, te lo dico già Fulmine Se continuo No, è impossibile schivarle Io vado qua Fulmine Però mi rallenti in ogni caso Ottengo comunque qualcosa di buono Vado qua Sto andando nelle pianure E qui non te lo aspettavi Fulmine Ho sbagliato tempismo Non succede mai È arrivata, è arrivata, è arrivata Sta schivando tutto Esplosivo È un campo mirato questo, Steph È impossibile Aspetta No, ha scoperto Me ne vado qua Salto Smettila Con i tuoi fulmini Con i tuoi fulmini schifosi Smettila Ma 95 Ma 95, no, fa schifo questa palla Non la sopporto più La voglio cambiare Allora Ho capito che è semi impossibile Fare un attacco per vincere Però ci provo Però ci provo Allora, Fere Spero che le tue difese Siano fatte davvero bene Ah boh Ma stai provando a farmi fulmini Per caso? Dove sei? Dove sei? Mi sta ancora cercando Meno male Fere Vediamo se ti prendo Uh Eh, sì che ti prendo, Steph Sì che ti prendo Capite? Prima si lamenta No, io non te li ho mai fatti Perché ti ho sempre aspettato Tu non mi hai mai aspettato No, non è questione di aspettare Questione è che non te li aspettavi Poi guarda come sta sbagliando il tempismo Perché l'arte del fulmine va imparata È perché devo capire quanto ci mette È difficile, è difficile, è difficile Opla Non, non andare fuori Non andare fuori Ok Vado così Non ce la fai? Guardalo Ti hanno attaccato le tigri No, no Sono proprio bloccatissimo E ho messo tante torri Però guarda Sei passato Eh? Sei passato? Eh sì, proprio Alla velocità di un bradipo Alla velocità di un bradipo Quanto ti faccio? 123 Devo andare a fare fulmini Lasciami in pace Dov'è? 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 Mettila Dov'è? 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 Eccola Ok Mi confonde questa curva Sono convinta di andare là Invece Smettila Primo Dai ma solo perché sbatto È solo per quello Ok La seconda sarà qui Con tempismo perfetto Perfettamente Non mi può prendere Quando sono in volo No, no Ti prendo ovunque È una nuvola Non è una cosa bassa Come ti può prendere qua? No, hai saltato troppo Ok 5 secondi non posso tirarne Quindi se salto tanto Allora già posso fare Salto di nuovo un sacco Così Forse ti becco in salto No Ok Meno male ce l'ho fatta Niente in salto mi metto in difficoltà Ok Mamma mia Ma è pieno di gente qua Vai Sparate Bravi Bravi Ma sei pazzo Sei pazzo Pure il fulmine Ok Smettila coi fulmine Fate l'esplodere Fate l'esplodere Così vinco Smettila No Ma dai No era impossibile con i barili Non hai posto Non sei dove passare Perché siamo arrivati È talmente scarsa la palla che abbiamo Sì esatto Che siamo arrivati a un punto in cui ci sono difese Sopra la normalità Ok Certo E quindi diventa impossibile passare Ho metà vita No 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 Devo scrivere quella dannata tigre Mi stanno arrivando palle di catapulta Non mi fanno passare Fatemi passare Maledetti Ok E ti ho tirato pure un punto Il fulmine del Del non rispetto No Steph è infinita Sta partita Non ce la faremo mai L'ho capita la strada Fulmine No No Ce l'ho fatta Oh che cavolo Ma cosa ti ti hai messo Steph Bloccatela No sono uscita fuori Ho caduto sotto E qui ti fa perdere un po' di vita E qui ti fa perdere un po' di vita Oltre che questo bel fulmine Giusto per dare qualcosina in più Ah tanto Ok sapevo che andavi Ok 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 ce la faccio Lì non puoi mettere fulmine Quindi a raggio ti vado Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta 120 di danno Ferri aspetta No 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 Ferri aspetta Aspetta Parliamone Parliamone Ferri Parliamone Ti prego perdonami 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 Ti scongiuro Perdonami Stai rotolando per provare a vincere Sei un infame Sei l'infame più infame che conosca Non ridere Dovresti piangere Fai schifo Ti ho visto guardando Capito lì Provando a rotolare Nel frattempo che mi distraeva Cercando di nuovo E cosa dovevo fare Ferri dimmelo Cosa avrei dovuto fare Allora Non fare l'infame Ecco cosa stavo a fare Volevo vincere Volevo vincere Volevo vincere Sentici un like E se hai provato Che avete il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Tadààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààààà Grazie a tutti.